Grazie a tutti Il piombo colpisce il cervello L'odio produce le guerre Aiutiamoci a vicenda Il mondo non può essere tutto solo delle donne Oppure tutto solo degli uomini Perché i corpi delle donne e i corpi degli uomini sono fatti di carne Che il sangue bagna e ci scalda in ugual modo E qualcuno dice che non esiste l'amore Grazie a tutti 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 Grazie a tutti